Cos'è che voglio dire a te? Oh il primo che mi manda a far culo? Non si sa mai Ti avvisiamo prima, la senti questa volta Non si sa mai, non si sa mai Di cazzo, non si sa mai Ma dopo domanda cambiava Irra! Cos'è che mi dici? Irra! Non so, ma dipende, viene spontaneo Ma stai una volta si cederà Senta un po' famolino, domanda, esci, esci Bel verde Tutto verde Nosi di verde Ma che culo che c'hai? Ho un bel culo Mi piacerebbe eh Ah si? Ma vado via qui va Tira giù, tira giù Gioca la lotteria E anche le mo...